piove e guardate come si sono ridotte, è pazzesco. Giuro che loro hanno un pollaio dedicato assolutamente asciutto e al riparo, soprattutto hanno uno spazio esterno riparato dalla pioggia, ma niente, preferiscono stare all'aria aperta e inzupparsi, vero? Se le strizzi esce un litro di acqua a gallina come minimo. Quelle messe peggio sono DJ Gallina, eccola qui. Lola non scherza e forse Fulvia, non si vede però è messa proprio male. Le loro piume le proteggono dall'acqua, quindi risolvono in fretta, a meno che davvero non siano completamente inzuppate.